Come diceva il capitano Stacy, usa i pesci piccoli per prendere quelli grossi. Il capitano Stacy, usa i pesci piccoli per prendere, con la duccia piccoli per prendere. Non sarà mica difficile, no? È un'antenna per le trasmissioni cellulari. Sarà alta e a punta. Non, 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 non. Una security impressionante Non posso hackerare il ripetitore finché non li disattivo Non so cosa succeda quando il mio senso pizzica Ma spero che mi dia una mano a trovarli Fine della corsa per le ragnatele Avevo pensato a un mantello ma farei ridere i polli Ok Alphabet City, parlami Grazie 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 Spiderman Un giorno la gente smetterà di commettere crimini e io non saprò più cosa fare Grazie Grazie Centro Grazie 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 butta le prove copre il moto scegli tu spider-man se insegui noi questa gente brucia non scherzo secondo me ragna la griglia non li vuole nessuno aiuto mi si sono abbannati gli occhiali con la mia fortuna mi munteranno perché fumo in pubblico devo proprio ringraziarti spider-man è stato un piacere ehi cosa ne dici se chiamo il daily bugle e dico che jameson è un buciardo beh non sarò io a fermarti a presto andrò al negozio di fumetti a vedere come se la cava a stella a volte mi chiedo cosa sarebbe successo se mi avesse morso un porcospino a presto appare Ehi, Stan. Oh, bentornato, fedelissimo. Oh, cavoli, ormai sono secoli che non ti fai più vedere. Non ci sono parole. Mi dispiace davvero per tuo zio, Ben. Ah, è stato un grande uomo, era il migliore. Grazie, grazie. Mi ricordo che venivamo sempre qui insieme. Dopo i disastri che ti ho combinato qui, mi sento un po' in colpa. È acqua passata ormai. Beh, vuoi qualcosa? Non so, un po' di sane avventure, Marvel, per rimetterti in moto il cuore e fumettaro? No, passavo da queste parti, ma tornerò. Non dire altro. Quando hai bisogno di ispirazione, mi trovi qui. No, passavo da queste parti, ma tornerò. Ho perso un'altra lezione. Meno male che il prof le mette online. Se solo il mio compito di fine corso si iscrivesse da solo... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti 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 Ti picchio quando vuoi A mani nulle Grazie a tutti Boom! Ero carico! Seconda ondata! Ehi, criminale privo di sensi, ero carico o cosa? Avanti! Ne ho combattute più forte Non posso lavorare così Chi puzza il fiato? E' un po' di tempo! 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 Non lo dimenticherò Non lo scontro, insomma Terza ondata Ti ho impacchettato per bene Ammettilo, pure tu sei stupito Quella maschera non mi fa paura Adesso ti sistemo io Sei veramente scarso Direi che ci siamo capiti Tranquillo, le prigioni sono migliorate Persino l'asse sui water Ultima ondata Azione Secondo me ti fa un po' schifo A me me c'è allegria Tu hai solo Sì, è stato fantastico Lo Spiderman del videogioco è più furbo di me Vuole una moneta per combattere il crimine Vieni da papà? Ho detto con la salsiccia In quale lingua significa coi funghi? Sì, beh, e dico tipo No, no, e lei fa Sì, sì, oh, sì È proprio così Qui cara Dinket ti serve Potenza di fuoco Il gioco si fa duro, capisci? Sai cosa intendo? Abbiamo bisogno di andarci pesanti E tu sei l'uomo giusto Vicolo dietro a Nuno's Bar Due ore Ah, sì, ok Perché non posso avere degli scagnozzi? Non ci sarebbe niente di male e mi farebbero molto comodo. No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non ti permetterò di uccidere ancora. Spider-Man! Aiutami, oh! Ti prego! Chiudi il becco, te lo chiudo io! Falla stare buona! Giuro che mi uccido entrambi! Lo so, zio, Ben. Prima c'è l'ostaggio. Chiudi il becco! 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 Tutto bene? Un po' agitata! Prendi quel pazzo! Devo raggiungere Kerravyn, te lo prometto, zio Ben. Ti prometto che questa volta non scappa. Non può essere lontano. Oh, mio Dio. 9-1-1, qual è l'emergenza? Devo segnalare un cadavere. Bello scatto! Se mi scoprono, si mette male. Più veloce! La zia Mei lo scoprirà prima o poi. E voglio starle accanto quando succederà. Cos'è peggio? Avere le mutande incastrate? O farmi vedere mentre le libero? Dove sei stato per tutta la mia vita? Tutta mia! Ho finito gli appigli! Meglio tornare a casa prima che la zia Mei mandi la polizia a cercarmi. Molto bene! Non posso mai godermi il panorama. C'è me blocco? Olli? Oh, no. C'entro! Dove sei stato per tutta la mia vita? Persino a New York a volte non ci sono appigli. C'entro! C'entro!